Ciao a tutti da Il Sardegna, eccomi qui con Frank St. John e con Sebastian, a tutti gli otteriesi miei e anche con la Sardegna Ecco andiamo qui, ci avviciniamo, forza Sardegna, salutiamo tutta la Sardegna e un grande augurio da St. John Il Sardegna e Sebastian, ok, salutiamo tutto il web, ciao, salutatore, ciao Bye